Pace, shalom a tutti. Dobbiamo finire qui Vangelo Marco 14 è grande questo capitolo di Marco, c'è 72 versetti. E qui Gesù è stato prigioniero dai sacerdoti e tutti quanto intorno ali del governo di Gerusalemme e qui disse così: allora alcuni cominciarono a spuntargli addosso, a coprirgli il volto, a scaffeggiarlo e dirgli: indovina i servi, tanto lo percuotevano. Sono dei parole difficili di parlare, ma qui si vede che quanto Gesù ha sofferto per noi, quanto Gesù ha sofferto per noi. Prima è lì nella casa del sommo sacerdote, hanno fatto molta brutalità con Gesù Cristo, molta malvagità. E andiamo avanti, qui dice così, verso 6, dice così: mentre Pietro era giù nel cortile, venne una serva del sommo sacerdote e, vedendo Pietro che stava a scaldarsi, lo fissò e gli disse: anche tu eri con il Nazareno, con Gesù. Quando i discepoli andavano con Gesù Cristo, aveva coraggio, perché sapevano che Dio era con Gesù. Ma ora Gesù stava in prigione e Pietro ha avuto paura, perché Pietro è andato indietro a Gesù quando lo ha preso. Ma Gesù ha detto a Pietro per non andare, ma Pietro molte volte non obbediva. E quando il servo del sommo sacerdote è andato da Pietro, ha detto così, e vedendo Pietro che stava a scaldarsi, lo fissò e gli disse: anche tu eri con il Nazareno, con Gesù. Ma ele negò. La prima volta ele negò: non capisco quelli che vuoi dire. Uscì quindi fuori del cortile e il gallo cantò. E la serva, vedendolo, ricominciò a dire ai presenti: costui è di quelli, ma egli negò di nuovo. Dopo un po' i presenti dissero di nuovo a Pietro: tu sei certo di quelli, perché sei Galileo.
Gesù è nato in Betlemme, nella Giudea, poi è andato dall'Egitto per conta della persecuzione, poi è ritornato, è abitato, è cresciuto, è stato fino a 30 anni a Nazareth, poi è andato da Giovanni per fare il battesimo, è passato per la tentazione e provazioni e poi è andato dalla Galileia a prendere i suoi discepoli. E lì nella Galileia Gesù passava di più tempo con i suoi discepoli. Anche lì vicino aveva la casa di Pietro. Cafarnaum, la Bibbia diz che è Cafarnaum. E quelle persone che era della Galilea era diverso. Un esempio, nord di Italia, sud di Italia. Le persone hanno delle abitudini diverse, parla diverso un dall'altro. E era così come Pietro parlava, era diverso. E hanno detto, tu sei della Galileia, tu andava com il Nazareno, que era Jesus Cristo, ok? Mas ele de novo, ele negou de novo. Dopo um pouco e presente dissero de novo, Pedro, tu sei di quelli perché sei Galileo. Ma ele cominciò a imprecare e a giurare, non conosco quell'uomo. Che voi dite? Pensa, Pietro amava tanto Gesù, stava sempre com Gesù da tutta parte. E allora dice, non conosco quell'uomo. Noi non possiamo fidare delle persone perché a volte sono i nostri amici, a volte non sono. Dobbiamo fidare a Dio sempre. Andiamo avanti. Per la seconda volta un gallo cantò. Allora Pietro si ricordò di quella parola che Gesù gli aveva detto. Prima che il gallo canti 2 volte, mi renegherai per 3 volte. Ok? Prima che il gallo canta, tu mi renegherai per 3 volte. Prima Pietro ha renegato Gesù. Ogni volta che Pietro renegava Gesù, dopo il gallo cantava. E poi sta scritto così, quando Pietro ricordò di quella parola che Gesù gli aveva detto, prima che il gallo canti 2 volte, mi renegarai per 3 volte. E scoppiò in pianto. Ok? Allora, qui finisce il capitolo 14, che è grande di Marco. Allora Pietro ha ricordato del suo maestro Gesù, ha ricordato della parola di Gesù e comincia a piangere. Grazie a Dio che il fine della storia di Pietro è stato tutto bene con Gesù. Dio sia benedetto. Amen, alleluia. Amen. Ma questo ci mostra
che non è da qualche parte che dobbiamo andare. Se Gesù ti disse di não andare da una parte, non vá, perché se tu vai lì, tu puoi rinnegare Gesù. E questo ci porta molta tristezza. Allora vi lascio, alla prossima e Dio vi benedica. Shalom a tutti, shalom di Gesù Cristo, shalom.